Il pescatore di anime Nel mare dell'indifferenza, il navigatore solitario cerca nuovi porti, insenature della vita che passa. L'ancora della solidarietà, incagliata tra gli scogli dell'egoismo, rallenta il soffio vitale dell'altruismo. Le onde alte dell'impassibilità scagliano sulla spiaggia dell'apatia i relitti di cuori infranti. Tarcasse di pensieri marridotti sono disseminate lungo la battigia dell'indolenza, scosse da correnti irrazionali e contraddittorie. Nel naufragio dell'esistenza, la zattera dei valori prende in largo, approdando verso l'altrui necessità. La burrasca interiore pian piano si placa e la bonaccia domina le acque, lasciando spazio al calore dell'amore. Una mano si solleva dal fondo fangoso, gli occhi smarriti puntano il volto sconosciuto di un anonimo pescatore di anime, eroe del quotidiano vivere, personaggio senza volto, umile donatore di se stesso.